Eran trecento, eran giovani e forti, e sono morti. Me ne andava al mattino a spigolare quando ho visto una barca in mezzo al mare. Era una barca che andava a vapore e alzava una bandiera tricolore. All'isola di Ponza si è fermata, è stata un poco e poi si è ritornata. Si è ritornata ed è venuta a terra. Sceser con l'armi e a noi non fecer guerra. Eran trecento, eran giovani e forti, e sono morti. Sceser con l'armi e a noi non fecer guerra, ma si inchinaron per baciar la terra. Ad uno ad uno li guardai nel viso, tutti aveano una lacrima e un sorriso. Li disser ladri usciti dalle tane, ma non portaron via nemmeno un pane, e li sentì mandare un solo grido. Siam venuti a morir pel nostro lido. Eran trecento, eran giovani e forti, e sono morti. Con gli occhi azzurri e coi capelli d'oro, un giovin camminava innanzi a loro. Mi feci ardita, e presol per la mano gli chiesi, dove vai bel capitano? Guardò mi e mi rispose, oh mia sorella, vado a morir per la mia patria bella. Io mi sentì tremare tutto il core, ne potei dirgli vaiuti il signore. Eran trecento, eran giovani e forti, e sono morti. Quel giorno mi scordai di spigolare, e dietro a loro mi misi ad andare. Due volte si scontrar con li gendarmi, e l'una e l'altra li spogliar dell'armi. Ma quando fur della certosa i muri, sudirono a suonar trombe e tamburi, e tra il fumo e gli spari e le scintille, piombaron loro addosso più di mille. Eran trecento, eran giovani e forti, e sono morti. Eran trecento, e non vollero fuggire, parean tremila, e vollero morire. Ma vollero morir col ferro in mano, e avanti a loro correa sangue il piano. Finché pugnarvi Dio per lor pregai, ma a un tratto venni men, né più guardai. Io non vedeva più fra mezzo a loro, quegli occhi azzurri, e quei capelli d'oro. Eran trecento, eran giovani e forti, e sono morti. Eran trecento, eran trecento, eran trecento, e versi a loro torri. Eran trecento, eran trecento, eran trecento, e желero corretto here, e組ito panni che guarda.